Prendi questo! Rallenta! Beh, non mi interessa davvero. Makoto? Staresti sempre vicino a Sayonji? C'è una possibilità? Sayonji è abbastanza popolare fra gli studenti! Sei veramente un disastro nel trovare una donna carina! Sei fortunato! Sayonji è così carina! Mi piacciono tutte le ragazze carine! Le vorrei tutte, ma soprattutto... Makoto! Sei scorretto! Ripetilo se hai il coraggio! Ci lascerai per salire di un gradino verso la maturità! Piagnucolone pignolo! Sono l'unico che non è capace di godersi l'amore! Ti ucciderò e poi ucciderò me stesso! Bang! Bang! Congratulazioni! Congratulazioni! Guarda! Quelle splendide lunghissime gambe! Lei ne indossa uno coi lacci! Sarebbe perfetto se solo avesse un seno più grande! Perfetto! Spero che Katsura arrivi presto! Scommetto che sarà meravigliosa senza vestiti! Ti fa male lo stomaco o cosa? Ah? Katsura? se stai cercando Makoto non è più qui. Makoto è andato al ballo con Sayonji. A quanto pare Makoto non la pensa così. Non è una bugia! Non sono bugie! Lui è... Makoto ti ha tradito. Io ti amo, Katsura. Ti amo. Ti amo. Ti amo, Katsura. Grazie a tutti.